Arde sto cuore con la terra mia, alberi, fiori, cronni, vigne e malvasie. Non c'è questa pace per queste montagne, che cagliano colore, che perdono l'addora, che dobbiamo incendere le dolore. Non c'è questa pace per queste montagne, che cagliano come fossero creature, senza mamma e senza santa, solo fuoco, fiamma e fuma. Non c'è questa pace per queste montagne, senza nessuno che può fare niente. Di fronte e mani stifatiente, senza nome e senza Dio. Ma a natura non perdona, oggi brucia, rimane ciova, contro tutta la prepotenza, contro l'uomo che non pensa, che se gira e spalla a vota, a natura sarà vota di Patrizia Porzio. Grazie. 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 Grazie.